C'è solo una cosa che desidero Vendetta Chiunque sia stato Assaggerà la mia ira Sei già quello che devi fare Ehi no cazzo che è lì di andare Tu era sempre da qui Troppo sa questo versato oggi Quindi datti una calmata Un po' nel prossimo paio Te la finisce stretto in mezzo ai tuoi occhi E' chiaro? E mi dica signorina Queste persone Mi erano con loro No Che schifo roste Che schifo che cazzo da somma Lavoravo per loro Sono una società segreta specializzata Nella creazione di armi chimiche e batteriologiche La donna e il bambino rastrano Oppure me li prenderò con la forza Madre natura ha il potere di prendersi il gioco di noi Delle nostre paure Delle nostre debolezze Ora lo sai Cosa succede Chi prova A poterci Devo prendere il mio figlio Devo prendere il mio figlio La era Ima Chi Ah! No! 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 Grazie a tutti.